figlio mio, quale il cuore schiacciato domani al mattino, quando da tutte le menti sarà persino l'idea di cuore schiacciata. Sanno quello che fanno, non perdonare, imbraccia il fucile, non per onore né per orgoglio, per amore, fallo per amore e senza indugio, che fermarsi a pensare è già morire. Per amore ho imbracciato il fucile, le braccia erano forti, lucida alla mente, ma il cuore tremava, soltanto indugiando un uomo ammazzava. L'anima non esiste, ma quando la si calpesta, il suo grido di dolore si alza a farsi sentire. Vi sono state ore dure, minuti senz'aria, in cui migliaia e migliaia di anime hanno urlato in unico grido il rifiuto ad essere pestate. Fu un acuto strozzato, un coro spezzato, il battesimo dell'odio che ancora non era nato. Braccia e mani bianche di latte fresco raccolsero il guanto e l'insulto. Il momento era venuto. Fuggire o tacere, combattere, perire. Fu il primo a giurare no. Lo sfinì la galera. 20 anni d'esilio non eran bastati a fiaccargli i nervi. Il professore tornava in patria, era l'ora dei fuochi nuovi, le lanterne della riscossa. Rinascita non vide, prigioniero morì di cuore, ma se rinascita vi fu, la grazia lo colse in piedi. I mari la strinsero con le unghie, a conficcarsi sulle coste come aghi nella carne. Detriti e relitti giunsero a note fonda sulle spiagge abbandonate. Persino i gabbiani si nascosero dietro le nuvole. Da nord veniva un vento a portarsi via estati e autunno. Sopra ogni casa piombava inclemente l'acciaio d'un inverno insonne. Si andava come Chisciotte a stanare i mulini in rovina dentro al futuro di qualcun altro. Fantasmi incastrati tra il petto e l'armatura, asini stanchi, i destrieri, bianchi, spettrali. Si era certi d'andare dove un filo sfibrato non sapeva dire. No pasarán, lo si dice in ogni battaglia, ogni esercito lo fa suo. No pasarán, sta scritto sugli stendardi d'armata, come sui baveri scuciti dei ribelli. Quando di tutte le parole, fiaccola e solenne, questa soltanto vive, ti viene la scelta. Credere in una sola barricata, una, fiaccola di nessuno, mia.